Musica Buonasera Buonasera Allora ringraziamo tutti gli invitati che ci hanno onorato questa giornata E dopo tanti anni abbiamo coronato il nostro sogno Sogno Un incubo però Grazie a tutti Ciao Fede Che ancora bevino Però Guarda un po' quando siamo in brioche E' un po' E' un po' Così Vi vogliamo tanto bene Auguri Vi vogliamo tanto bene Auguri Ciao Grazie Auguri a Mariella e a Gino Una vita piena di felicità Tanta fortuna E che questo giorno sia per loro un giorno bellissimo E anche gli altri giorni proseguiranno così per tutto il resto della vita Vi voglio bene Auguri Vi amiamo Auguri Moltissimi auguri Gino di cuore Grazie Tanti auguri di cuore a te e a Mariella e ai bimbi per una grande vita felice e spensierata Un bacio e complimenti Auguri Gino Tanti auguri ragazzi Vedete qua perchè per Gino e Mariella Tanta felicità Auguri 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 Gino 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 La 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 Un lavoro agli sposi Tanti auguri Buona vita Vi vogliamo bene Buona giornata Sempre Gigi scusami un saluto da Paolo di Pala Questo è un giuventino pezzo di merda Ma chissà come finisce tutte le cose Ok E' sempre Forza Napoli Ciao a tutti Auguri Figli maschi Scusa non sappiamo se ci riprende o no Sì che ce ne prendi Allora vorrei fare tanti auguri agli sposi Al mio amore perchè lo amo alla follia Mariella e bambini Vi amo siete la mia vita Ciao Ci prende proprio in faccia Saluto Antonio Eh? Saluto Antonio Che facciamo? Non lo so Ci andiamo a casa Aspettiamo appena Auguri e salvatore di battaglia E soprattutto E gli sposi Auguri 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 Un auguri allo sposo Guadio Gino Con un forte Ti amo Ti amo Ti amo Un radiosudio Wow La bomboniera Viva la bomboniera Viva la bomboniera Comunque stavamo dicendo Eh? Questa vorrei dire Tanti auguri agli sposi Ehi compari Ehi compari Tutti i compari E io compari Voglio bene lo stimo e lo rispetto Cento anni di questi giorni Vieni Grazie Robino Grazie Grazie Devo comparirlo Devo comparirlo Devo comparirlo Grazie Grazie Tanti auguri agli sposi Grazie a riusci E c'è un prossimo patrimonio Auguri Auguri agli sposi Un basso Un basso Bella la sposa Bella lo sposo Tutto benissimo Il top Eh? Una videoplay Eccolo Questo è il papà della sposa Il papà della sposa Voleva dire una cosa molto importante Dici Peppe Dici Che devo dire? Sono in mani di queste due donne E poi che vuoi fare? Eh non lo so Il papà più grande Guardate che papà che nasce Auguri Auguri Mariella Auguri Gino Ciao Ciao Allora Mentre non è tornata a dire Ecco E' ritornata In questo giorno particolare Faccio tantissimi auguri Alla mia bellissima sposa Con il marito Gino E gli auguro tanta felicità A lei Ai suoi bambini Leila e Salvatore Sono il padre di Mariella, vi auguro tantissimi auguri a te e tutta la famiglia, Gino e i miei nipoti, la cosa più cara della mia vita, i miei nipoti, vi auguro tanti auguri, a te e Mariella, ciao. Auguri, amori? Devi parlare di Persilia. Ma l'avvicina? Eh, credo che io. E' tuo amore. E' il confezionale. Qui, qui devi guardare. Ma vieni. Guardi là e poi. Ciao sposi, tanti auguri. Tanti auguri e che la vita vi sorrida sempre come oggi. Un bacione. Oh, saluto o no? Oh no, fanno saluti e sposi, oh, ciao. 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 Tantissimi auguri. Tantissimi auguri. Tantissimi auguri. Auguri, Gino e Mariella, augurissimi. Tanta salute, eh, tanta salute. Voglio fare un auguro particolare a mia sorella, ti voglio bene. A te e a Gino. Auguri Gino e mi sposi. No, no. Ok, vai. Calma, non ti faccio? Ah, non ti faccio? Ti faccio? Uri, auguri a zio Gino e a mamma. E a zia, e a zia Mariella. Allora, siamo bevuti qui. Allora, salve. Buonasera. Allora, ora ci siamo bevuti. Fatemi parlare. Io pure un po' l'ho bevuta. Ti ho piaciuto. Abbiamo venuto tanto lontano per te e tuo amore. Siamo qua per dirti tanti auguri. E non ce la faccio più. Un bacio al tuo piccolo Salvatore per il battesimo. A lui. Io l'ho fatto perché ci compina lì. No, ne faccio più. Ciao, auguri ancora. Che cosa puoi fare? È Abus. Abus. Non parli se è poco, quindi non è assai. Ma ti fai bella ciao? No, no, no. Mi hanno detto che sono stati nominati, veramente. Dove siete? Potete pagare tranquillamente. Ciao? Sì, sì. Mariella e Gino. Ti facciamo tanti auguri per il vostro matrimonio. Il vostro, il vostro sogno d'amore. Tanti auguri. Zinotto, come ti senti? Come ti senti? Sicuramente bene. Ma ci sono guaiate. Auguri in bocca al lupo. Ma non regno dei riebbi. Ciao. Auguri. Tanti auguri. Qua, qua, posso fare? Ecco, è russi. Dalla casa dei grandi fratelli a casa tua. Che dire, ringrazio tutti, tutte le persone che sono venute, che ci hanno orato. Per me è stato bellissimo, spero pure per voi. Grazie di tutto a tutti quanti. Un bacio. Grazie a tutti